Allora, con questo video diamo l'avvio a dei video che chiameremo 10 perché sono molto importanti, sono al riguardo di un archivio che abbiamo deciso di avviare, l'archivio della testimonianza del vissuto psichiatrico. Questo archivio porterà il nome del dottor Alain Botero, dottor antropologo che ha fondato l'associazione Astraresi con me e al quale ho promesso appunto di fondare questo archivio. E quando mi sono accorta di quello che succedeva in psichiatria, una cosa che mi ha lasciata abbastanza perplessa, per non dire sconcertata. Esatto, perché l'orrore psichiatrico l'ho vissuto tutto e questo è uno di forti, è quello di non dare la parola a chi transita in psichiatria. Quindi la letteratura psichiatrica, cara Monica, è fatta solo esclusivamente del parere dello psichiatra e mi sembrava una dicotomia per chi studia psichiatria abbastanza grave, a parte poi non ascoltare un essere umano che è una cosa orribile e poi anche dal punto di vista scientifico, visto che hanno la pretesa di scienza, non avere un contraltare o un contraddittorio è assolutamente ridicolo perché diventa un'autoreferenziazione. E quindi la prima cosa che ho detto al dottor Alain Botero a Parigi era questa cosa e lui mi ha fatto promettere molto positivo su questa mia idea e molto entusiasta, mi ha fatto promettere un mese, 2 prima di morire di dare avvio a questo archivio. Io ovviamente gliel'ho promesso e però è rimasta una cosa, sempre un'idea. Finché ho conosciuto Monica, è arrivata Monica nella mia vita, l'ho conosciuta durante un corso, forse il corso di storia della medicina. Sì, su Basaglia, quindi ecco, coincidenze meravigliosa. Lei ha acquistato il mio libro, l'ha letto e poi una sera mi è arrivato il suo messaggio che mi diceva: Caterina, ho letto il tuo libro e io ho deciso di dare avvio all'archivio, quindi mi ha molto commossa, devo dire che ho anche pianto e poi l'ho incontrata, ne abbiamo parlato, lei era ancora impegnata con dei studi perché è passato del tempo. Sì, è passato un po' di tempo, però non ha importanza. L'importanza è attuare quello che si ha in mente di fare. Quindi adesso vi presento Monica, questa studentessa, Monica Malfatti, e vi spiegherà lei cosa ha l'intenzione di fare con questo archivio. Certo. Allora, appunto, mi chiamo Monica Malfatti, ho finito i miei studi da pochissimo presso l'Università di Trento. Allora, mi chiamo Monica Malfatti e ho conosciuto appunto Caterina in università durante un corso, come abbiamo già detto, e subito leggendo il libro che ho avuto modo appunto di leggere, Che cos'è la mia malattia mentale, mi sono affezionata all'associazione Astraresi e all'obiettivo appunto che si pone, che è sostanzialmente quello non solo di cambiare le cose, ma cominciando appunto dal basso, cioè sensibilizzando le persone. Il primo step per sensibilizzare le persone è, secondo me, avere una visione chiara delle cose e dunque della realtà, della psichiatrizzazione. E per avere una visione chiara di questa realtà, a mio avviso, la cosa più importante, forse per non dire fondamentale, è quella di sentire entrambe le campane, cioè sia la parte della psichiatria, ovvero le cartelle cliniche, ciò che la psichiatria ha da dire riguardo al cittadino psichiatrizzato, sia ciò che lo stesso cittadino ha da dire riguardo alla sua situazione. E anche dallo psichiatra, certo, perché sono critici anche certo, sull'operato dello psichiatra. E appunto questo obiettivo è quello che vogliamo porci nel dare vita a questo archivio. E il progetto vuole che questa cosa sia strutturata in 2 momenti distinti. Il primo di sensibilizzazione a livello proprio, diciamo, mainstream quasi, cioè a livello del grande pubblico, certo. E dunque con dei video YouTube in cui le persone psichiatrizzate che vogliono dare la loro testimonianza in maniera trasparente possono essere intervistate da me in un video che poi verrà pubblicato appunto sui canali di Astraresi. La seconda via è più specifica, più dedicata alla ricerca anche in ambito universitario o comunque più istituzionalizzata in qualche modo,
che è quella dell'archivio vero e proprio, un archivio cartaceo fatto dalle stesse interviste, solo appunto in versione cartacea, e destinato a chi vuole fare ricerca in questo ambito, a chi vuole informarsi, a chi vuole far parte insomma di questo movimento che sta prendendo piede fortunatamente, perché appunto la cosa che mi ha colpito dall'inizio è come i TSO, o comunque la psichiatrizzazione in generale, sia un argomento che passa in sordina rispetto a molti altri e che però c'è bisogno di parlarne perché è veramente davanti a noi tutti i giorni. E questo è un po' l'obiettivo ultimo dell'archivio Alain Botterot che vorremmo mettere insieme in questi giorni. Grazie Monica. Grazie a te.